5, 4, 3, 2, 1, vai, 100 a vista, 100 a vista, vai, accenno sinistro, 100 ai cartelli, sinistra 3 meno meno scende per subito destra 4 destra 4, 50, tieni sinistra, per destra 4 chiude, per accenno sinistro, 30, sinistra 4, 50, destra 3, destra 3, per sinistra 3 apre, 80, al cartello, destra 3 apre, 50, destra 3 al 50 per accenno destro, per accenno sinistro, 50, chicane, destra, per accenno destro taglia, per accenno destro meno meno taglia, per accenno sinistro meno meno, 50, destra 4, gira 2 tempi e apre, dosso 100 con accenno sinistro, ai cartelli, sinistra 3, per subito destra 4, per sinistra 4 taglia, per destra 4 taglia, per sinistra 4 meno meno, per destra 4 apre, 80, accenno destro, per accenno sinistro, per sinistra 4 meno meno, sinistra 4 meno meno, per subito tornante sinistro, tornante sinistro, per subito destra 3, 50, per destra 2, per sinistra 4, 150, per accenno sinistro 2 tempi, 1, 2, accenno destro, per accenno sinistro taglia, per accenno 100, per accenno destro 2 tempi, per sinistra 3 meno meno, per subito destra 3, qui attento all'olio, per sinistra 4, per subito destra 3, per accenno sinistro, per subito tornante, destro, per accenno destro, per accenno sinistro, per accenno sinistro, 50, accenno sinistro, per subito destra 3, destra 3, per sinistra 3, 80, alle frecce, destra 4, destra 4, 80, per sinistra 4 meno meno, per alla freccia, destra 3 apre, destra 3 apre, destra 3 apre, sinistra 4, per sinistra 4 meno meno, sinistra 4 per sinistra 4 meno meno, per destra 2 apre, bifio con avvalamento, 100, sinistra 4, sinistra 4 per accenno destro, per destra 4 chiude, alle frecce, destra 3, destra 3, 100 a vista, al muro, sinistra 4 gira, 2 tempi, sinistra 4 gira, 1, 2, 80, alla rete, destra 4 apre, 80, 80, per sinistra 4 con avvalamento, per destra 3 gira, al ponte, destra 3 gira, destra 3 gira, destra 3 gira, al ponte, sinistra 4 meno, per destra 4 apre, per sinistra 4, per destra 3 meno meno, sinistra 4 per destra 3 meno meno, per sinistra 4 gira, per destra 3 meno gira, per destra 3 meno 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 meno, per accenno sinistro, per destra 4, per sinistra 5 lunga, per accenno sinistro, per accenno destro, accenno destro taglia un accenno sinistro per accenno destro 250 a sinistri vai vai 250 a sinistri vai vai ancora al muro sinistra a 4 per destra a 4 gira sale sinistra a 4 per destra a 4 gira sale per accenno sinistro vai per accenno sinistro per accenno destro per accenno sinistro ancora per destra 5, per accenno sinistro, destra 5 per accenno sinistro, 100 con accenno sinistro al muro, sinistra 3, meno meno, molla, per destra 4, meno meno sale, 100 destri, vai, sinistra 4 apre, per destra 4, destra 4 con accenno sinistro, per 250 con accenno destro, vai qua, vai, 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 per accenno sinistro, per destra 4, meno meno, bravissimo, destra 4, meno meno, bravo, basta, ah, è un...